50 sinistra 2 gira chiude e destra 3 tieni 40 sinistra 4 tieni suddosso per destra 6 no in sinistra 6 meno in destra 2 gira via ora 150 a vista destra 4 tieni in ritarda sinistra 3 lunga chiude 2 prima del palo 40 destra 4 tieni 40 sconnessi destra 5 e destra 4 tieni stringe in al palo tornante sinistro leva attento e destra 3 gira chiude 60 destri al traliccio ritarda sinistra 2 gira torna e destra 2 più tieni no continua 4 80 sinistra 3 tieni no ma chi non lo spinge e sinistra 5 in destra 5 meno sconnessa in attento tornante sinistro chiude destra 4 lunga tieni e al giallo attento tornantone destro no per ritarda sinistra 4 lunga apre suddosso vai via ora eh 150 al paletto al paletto destra 3 tieni no e sinistra 2 torna chiude torna chiude 40 condosso sinistra 5 tieni 40 ritarda destra 4 tieni chiude 3 via ora è 150 a vista condossi all'albero destra 6 40 sinistra 6 suddosso e sinistra 4 lunga lunga apre e destra 3 chiude alla staccionata subito sinistra 2 più lunga tieni 40 sconnesso ritarda destra 3 tieni chiude 40 alla pianta destra 3 80 scende destra 5 in sinistra destra 4 sconnesso subito sinistra 3 tieni e destra 4 chiude 3 più al paletto bianco 80 destra 5 stringe sconnessa subito sinistra 3 tieni 60 destra al paletto sinistra 3 più tieni 40 destra 4 lunga lunga chiude 3 tieni a ledera 40 sinistra 3 tieni chiude e destra 3 lunga chiude stringe sconnessa 40 dosso dritto 60 scende molto attento destra 3 tieni sconnessa sporca no intornante sinistro chiude e destra 3 tieni e sinistra 4 tieni scende in destra 4 tieni sporca 60 ritarda sinistra 3 tieni chiude per anticipa destra 6 lascia 40 attento tornante destro e sinistra 2 giro e sinistra 5 40 sinistra 4 tieni e destra 3 lunga chiude 2 forze al ferro subito tornante sinistro leva 40 40 sinistra 4 tieni per destra 6 sinistra 3 tieni e attento ritarda destra 2 gira chiude no per sinistra 5 e destra 4 e sinistra 4 lunga lunga chiude al castagno e destra 5 sconnessa e attento sinistra 2 chiude alle piante e ritarda destra 2 gira torna e destra 3 tieni 40 ritarda tornante sinistro chiude per destra 4 tieni no 40 al cartellino sinistra 4 tieni e destra 4 lunga apre poco dopo la pianta subito attento sinistra 3 tieni continua 5 lunga chiude alla pianta e destra 3 tieni scende e stringe 40 destra 3 40 sconnesso sinistra 4 meno subito destra 2 e torna non stringere e destra 5 tieni subito attento tornante sinistro per destra 5 tieni apre sconnesso vai per sinistra 6 lunga 40 attento al diabete sinistra 3 lunga chiude al posto 80 sporchi destra 3 tieni e sinistra 5 meno suddosso inattento ritardo destra 2 gira torna 40 sinistra 2 tieni gira sporco e terra destra sinistra 6 sconnesso e destra 5 tieni suddosso 40 destra 2 più tieni e destra 4 lunga chiude sconnessa e in sinistra 2 gira tieni 40 sinistra 3 tieni 40 destra 3 tieni in ritardo a molto sinistra 2 lunga lunga gira chiude subito destra 2 lunga gira no continua 5 tieni intorno a Antone sinistro su fine prova speciale